La Piannisteo Pictures presenta Tratto dalla favola del genio delle fiabe incompreso, Marilyn Manson Un bambino misteriosamente trovato in un campo di barbabietole da zucchero Ehi caro, ma quello è un bambaino I contadini decisero di sfamarlo come una loro bestia Mangia mamma, mangia che è buono Il bambino aveva un solo difetto, era verde come il kiwi Papà, ma perché sono verde? Tu non mi capisci? Quel bambino era incompreso da tutti Howard, nessuno mi capisce Capisce E allora perché mi fai l'eco? Mi freddi anche tu per il culo? Il culo Bastardo Bastardo Un ragazzo che cercava risposte da un padre strano Strano Papà, ma tu mi vuoi bene? Ma perché non mi capisci? Quel ragazzo cercava conforto negli altri parenti Zio, perché nessuno mi capisce? Mettisi l'uogno Il tempo passava e le incomprensioni crescevano Oggi è il mio primo giorno in università Ciao, nuovo amico! Ehi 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 È una semplice amicizia all'amore E poi il giorno più bello della loro vita Papà, oggi mi sposo, cacciali soldi! Oh, fazza! Perché non mi vuoi capire? Premio della critica e del pubblico pubblico Alla sagra dei cicatielli di Kansas City Bello, bello, bello Dal premio NASCAR per palle di fuoco roventi Kiwi Joshua Chris Orange Kelvin Apple E la commovente interpretazione di James Strawberry Nel ruolo del pappone Finché la sconcertante rivelazione Sonny, tuo papà è un grammofono Oh, fazza, ma? Zio, tu lo sapevi? T'era detto, mettici lui! Il ragazzo che trova nella pancia del padre una cassetta Finalmente non ci saranno più incomprensioni tra noi, papà! Sonny girò la cassetta al contrario E finalmente capì le parole del padre Oh, fazza, ma? Oh, ma stavore! Ma va vanguto! Il figlio verde Una commedia tutta l'italiana Hvala! Ho, ma stavore! Grazie a tutti